Edilizia residenziale pubblica. Il principio della precedenza ai veneti si infrange sulla sentenza depositata in queste ore della Corte Costituzionale, che ha dichiarato illegittima la norma adottata dalla Regione secondo cui il requisito per chiedere un alloggio è la residenza nel territorio da almeno 5 anni, anche se spalmati non necessariamente in forma continuativa nell'arco degli ultimi 10 anni. Incostituzionale per la Consulta vincolare l'assegnazione alla residenza prolungata nella Regione, condizioni in aperto contrasto con l'aiuto di cui necessita un soggetto in emergenza abitativa. Il presidente del Veneto Luca Zaia prende atto ma non condivide. In Veneto, ribadisce, abbiamo scelto di premiare chi, cittadino italiano o cittadino straniero, non fa differenza, nella nostra terra ha un progetto di vita, e non chi arriva oggi e pretende gli stessi diritti di chi risiede in Veneto da tempo. Io credo che dare un ordine di attribuzione a chi vive nel nostro territorio sia qualcosa di giusto e di sacrosanto. Sarebbe bene che anche il governo legiferasse in questa direzione, in modo da fare un po' di chiarezza e attribuire un diritto a chi è nel nostro territorio da più tempo e a chi vive nel nostro territorio e ha un progetto di vita legato a questa terra. Visione antimeritocratica di un bene prezioso come la casa, rincara Villanova, ma la sentenza della Consulta non meraviglia affatto le minoranze di Palazzo Ferrofini che si aspettavano uno stop. A nostro avviso il provvedimento, già quando è stato votato, aveva forti criticità e quindi il nostro voto contrario era legato a questo aspetto, ovvero anche a quello che poi è stato manifestato dalla Corte Costituzionale, una lesione dell'articolo 3 della Costituzione. Quindi sotto il profilo sostanziale ci deve essere una garanzia di uguaglianza tra tutti i cittadini. Questa è una norma che abbiamo sempre sostenuto che è obsoleta, superata, una bandierina ideologica di un partito che continua a vivere di spot e non affronta i problemi della nostra regione, e che è una norma che va contro la crescita della nostra regione e che ci isola e ci decontestualizza su un settore, un segmento produttivo dove dobbiamo essere soggetto attrattore e non estraniarci dal resto del mondo che continua a crescere. Serve una modifica seria della legge sul tema, ma servono soprattutto finanziamenti costanti e adeguati alle richieste per andare a coprire anche chi oggi non rientra nelle graduatorie ATER, conclude Elena Ostanel, capogruppo del Veneto che vogliamo, che ha chiesto formalmente all'assessore Cristiano Corazzari di riferire in aula sulla volontà di riformare una legge considerata discriminatoria per le fasce più deboli della popolazione.